Mi manca. Mi manca il sorriso, alle volte triste, alle volte indeciso. La fronte accigliata, la bocca arrossata, socchiusa, con la lingua spavalda che appare furtiva. Mi manca il tuo timbro di voce, il tuo bacio da dita mandato, la chiara tua luce. Mi mancano le parole, le battute scherzose, le risate, le faccine gioiose. Mi mancano i silenzi, le pause, il sapere che c'eri, che eri là, in trepida attesa. Mi manca il tuo scriver, mi manchi. Mi manca il tuo dir, non mi stanchi. Mi manchi. Oh sì che mi manchi. Mi manca il sole, le farfalle a digiuno, la bocca dalla quale esce di una sigaretta e il suo fumo. Non mi manca il dolore che con te non avevo. non mi manca il sapor delle lacrime che con te aver non potevo. Non mi manca nulla al di fuori di te. Sono sincero, solo la tua presenza, la tua assenza e il tuo grande mistero.